ma accompagna lo zirlio dei grilli e il suono del campano al collo di un'inquieta capretta. Il vento mi fascia di sottilissimi nastri d'argento e là, nell'ombra delle nubi, sperduto, giace in frantumi un paesetto lucano. Tutto intorno le montagne brune è ricresciuto il tuo colore, settembre amico delle mie contrade. Nella poesia di Rocco Scotellaro, la compiacenza naturalistica si riduce a poche necessarie note. Né le scenografie dei paesi, che pure sono cariche di suggestioni, incidono profondamente nella forma espressiva. È piuttosto il rapporto con la realtà che arricchisce i suoi versi di amorosa intelligenza, come scrisse Carlo Levi. E si tratta di una realtà che non è fatta di allusione e di arabeschi, ma delle immagini e delle vicende di un mondo contadino appiattito in queste figure rassegnate, chiuso nello schema rigido della passività. In Lucania, il gesto di invocazione contadina resta ancora una simbologia arretrata. Ma quando, come in questa foto d'epoca, si esprime nelle mani della madre di Rocco, esso riassume tutto il suo valore di resistenza nel mondo. Come hai potuto, madre, durare gli anni alla cenere del focolare? E perdi le foglie, il marito e i figli lontani, e la fede in Dio t'è caduta dalle mani. Nel dopoguerra, il ritorno di Carlo Levi in Lucania non fu soltanto un viaggio sentimentale alla ricerca delle memorie nei luoghi del suo esilio, ma si trattò di un riscontro attivo sulle condizioni di immobilità dei paesi, di una raccolta di testimonianze che ormai non potevano più emergere nella voce spenta del poeta contadino, sepolto a Tricarico, in questo cimitero. E nelle sensibilità dell'autore di Cristo si è fermato a Eboli, balenò certo l'interrogazione di Rocco sul tempo che non muta, sulla rinuncia del meridione alla prova di forza contro la povertà. Noi siamo i deboli degli anni lontani. Noi siamo i figli dei padri ridotti in catene. Noi che facciamo? Ci hanno gridata la croce addosso i padroni. Noi siamo le pecore savie dei nostri padroni. Ma più che alla rassegnazione delle masse contadine, in un affresco di grande respiro,
Levi puntò sulla figura di Rocco Scodellaro e sulla sua predicazione, come a un momento strappato alla realtà, quando le parole di liberazione del poeta erano bandiere da agitare contro l'assurda definizione di un mondo chiuso e irremovibile. Scodellaro vi appare vivo, con la sua espressione infantile, così come si affaccia dai versi rivolti alla madre in qualche tentativo di autoritratto. La mia faccia lentiginosa ha il segno delle tue voglie di gravida e me la tengo in pegno. In questo affresco, più che l'illuminazione poetica, Levi esaltò giustamente la ragione critica di Scodellaro, la sua preoccupazione di offrire agli altri i mezzi pratici per la lotta, il suo piccolo ma eccitante sforzo di rivoluzione, annullato dagli intrighi di una politica provinciale tesi alla conquista di mediocri poteri. Tornando in Lucania, a distanza di anni, il sentimento di ribellione di Scodellaro ha la capacità di raggiungerci solo sul piano ridotto della poesia. La speranza di sottrarre risorse alle dune di sabbia, di industrializzare il territorio almeno in parte per offrire nuove prospettive di lavoro, si è dimostrata un'illusione fragile. E ci capita di ritrovare le vecchie figure umiliate, uomini e donne e bambini, che forse nascondono sotto la pelle, sotto l'ansia e la preoccupazione di vivere, lo scatto d'ira, quel fiammeggiare della passione che Scodellaro ha fugacemente segnato. Nel tempo che il grano matura, a ronzare di questi rami, avremo cantato, amici, insieme. E il vecchio mio padre non si taglierà le vene a mietere da solo i campi di avena. La rabbia istintiva di Scodellaro, che attraverso la cultura raffinata di Carlo Levi si era risolta in un'intuizione totale della vita, non raggiunse i grandi agglomerati urbani, non modificò le grandi sacche di sottoproletariato che ancora oggi si intravedono, per esempio a Matera, in quartieri appena appena toccati da una lenta opera di ristrutturazione. Nelle periferie contadine la vita non muta e l'eco aspro e stonato dei versi di Rocco Scodellaro non basta a rifondare il concetto di esistenza sociale e politica. Ritroviamo come 20, 30, 100 anni fa le vecchie immagini, il rapporto elementare con la vita che si raffigura nel pane, le donne, i bambini e i vecchi. L'emigrazione delle povere forze di lavoro continua verso lo sfruttamento di nuovi padroni. Avvertiamo, vivo e disarmato,
l'ultimo grido di Rocco Scotellaro. Ma è finita, è finita, è finita quest'altra torbida festa. Siamo qui, soli, a gridarci la vita. Siamo noi, soli, nella tempesta. Io sono un filo d'erba che trema, e la mia patria è dove l'erba trema. Un alito può trapiantare il mio seme lontano.